Oggi è un giorno di grande festa in cielo e sulla terra. Festeggiamo Santa Maria degli Angeli. Dall'apparizione della Vergine Maria, circondata dagli angeli, alla Porziuncola, una notte del 1216 a San Francesco d'Assisi. In questo giorno, nel quale tutti noi possiamo conquistare il paradiso, il cielo è aperto e noi possiamo chiedere una grande grazia a Santa Maria degli Angeli. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Guarda, Signore, il tuo popolo riunito nel ricordo della Beata Vergine Maria, Regina degli Angeli, e fa che per sua intercessione possa partecipare alla pienezza della tua grazia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. O sovrana Regina del Cielo, o potente Signora degli Angeli, o Maria Santissima, Madre di Dio, fin dal principio hai avuto da Dio il potere e la missione di schiacciare la testa di Satana. Ti preghiamo umilmente, manda le tue legioni celesti affinché sotto il tuo comando e con la tua potenza perseguitino i demoni e combattano ovunque gli spiriti infernali, rintuzzino la loro temerarietà e li ricaccino nell'abisso. Sublime Madre di Dio, manda il tuo esercito invincibile contro gli emissari dell'inferno tra gli uomini, distruggi i progetti dei senza Dio e umilia tutti coloro che vogliono il male. Ottieni loro la grazia del ravvedimento e della conversione, perché diano gloria alla Santissima Trinità e a te. Aiuto ovunque la vittoria della verità e della giustizia. Potente Patrona, con i tuoi spiriti fiammeggianti, proteggi su tutta la terra i tuoi santuari e luoghi di grazia. Sorveglia attraverso di loro le chiese e tutti i luoghi sacri, oggetti e persone, soprattutto il tuo Divin Figlio nel Santissimo Sacramento. Impedisci che vengano disonorati, profanati, derubati, distrutti o violati. Impediscilo, Signora. O Madre Celeste Maria Immacolata, proteggi infine anche i nostri averi, le nostre abitazioni, le nostre famiglie, da tutte le insidie dei nemici, visibili e invisibili. Fa governare in esse i tuoi santi angeli e regnare in esse la devozione, la pace e il gaudio dello Spirito Santo. Vergine degli Angeli, che da tanti secoli hai posto il tuo trono di misericordia alla Porziuncola, ascolta la preghiera dei tuoi figli che fiduciosi ricorrono a te. Da quella valle così gioconda agli occhi di Francesco, hai sempre mostrato di vigilare e proteggere la nostra patria al centro del cattolicesimo e di richiamare tutti gli uomini all'amore. I tuoi occhi, colmi di tenerezza, ci assicurano una continua materna assistenza e promettono aiuto divino a quanti si prostrano ai piedi del tuo trono o da lontano si rivolgono a te chiamandoti in loro soccorso. Tu sei veramente la dolce regina e la nostra speranza, Madonna degli Angeli. Ottienici per la preghiera di San Francesco il perdono delle nostre colpe. Aiuta la nostra volontà a tenerci lontano dal peccato
e dall'indifferenza per essere degni di chiamarti sempre madre. Benedici le nostre case, il nostro lavoro, il nostro riposo, dandoci quella pace serena che si gusta fra quelle mura vetuste, dove l'odio, la colpa, il pianto per il ritrovato amore si trasformano in canto di letizia come il canto dei tuoi angeli. Aiuta chi non ha sostegno e chi non ha pane, coloro che si trovano in pericolo, in tentazione, nella tristezza e nello scoraggiamento, in malattia o in punto di morte. Benedicici come tuoi figli prediletti e con noi ti preghiamo di benedire con uno stesso gesto materno gli innocenti e colpevoli, i fedeli e gli smarriti, i credenti e dubbiosi. Benedici l'intera umanità affinché gli uomini, riconoscendosi figli di Dio e figli tuoi, ritrovino nell'amore la vera pace e il vero bene. E anche a me concedimi la grazia che tanto desidero. Chiedere la grazia. Santa Maria degli Angeli, prega per me. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.